poesie e aforismi v'è una cert'ora di uggia vespertina specialmente d'autunno quando il vento si d'ereo spira e ne odi il rio lamento di là dalla domestica cortina le morte foglie mettono l'or piume e il fumo che già il cielo infosca suole voltolarsi in falotiche capriole mentre fumalot brilla tra le brume l'ora stregata è quella allorché il vate i funghi di uggot in sogno coglie allorché i nebri essi di aromati e di spoglie all'alma flora di niton predate ma per quanti miraggi quel fugace vento ci rechi assai di più ne sface a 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